Dove batte il cuore di Satoe Tone, edizioni Kite. Bianca, vieni con me, mi è venuta un'idea. Vorrei prendere queste luci nell'acqua e dartele tutte, che ne dici? Nero cercava di afferrarle, ma non ci riusciva. Emerse una foglia. Poi una conchiglia. Nero non era contento, voleva riuscire a prendere le luci per Bianca. Catturò anche una medusa, ma volò via. Il secchio rimase vuoto. Pescò poi un pesce. Con la rete prese un polipo gigante tumultuoso, ma di luci nemmeno una. Pensò allora di tuffarsi per prenderle. Ma sott'acqua era freddo e buio, e da lì non ne vedeva nessuna. Nero allora risalì, era triste e sconsolato, ormai credeva di non farcela più. Bianca invece sorrideva, aveva già ottenuto la sua felicità. Le luci erano nel cielo, non nell'acqua. Le chiamavano stelle. Nero e Bianca le guardarono e capirono di avere la loro. Un po' di sottotitoli e capirono di avere la loro.